Questa è dedicata a passione funghi e tartuffe, un bel edulis. Una sottoterra, che gnocca, le linee. Fungo o tartufo? Fungo, fungo. Una, due, tre, quattro. No, non l'ho neanche vista, che bella. Non le ruide mai. No, non le ruide mai. E quattro. Spettacolo. Un altro bel porcino. Un altro bel porcino. Un altro bel porcino. E' un bel porcino. Un bel porcino. Un bel porcino. uno spettacolo della natura ecco tre insieme per passione funghi d'artuffi c'è un'altra qua spettacolo una spettacolo due tre e quattro due ok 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 spettacolo ok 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 ok